Ciao a tutti, in questo video ve lo presentare una poesia di Herman S, Canto d'Amore. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Termasco, iscriviti al canale e iscriviti al mio nuovo canale Felicità e Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. E veniamo al Canto d'Amore. Io sono il cervo, il capriolo tu, tu sei l'uccello e l'albero son io, il sole tu e Dio la neve, tu il giorno sei, il sogno io. Di notte dalla mia bocca dormiente volo un uccello d'oro fino a te, chiara la voce, l'alivario pinte, ti canta questo canto che dice all'amore questo canto che dice di me. Bello, un'altra poesia molto bella sull'amore di Herman S. Per questo video è tutto e ci vediamo al prossimo video. Ciao!